L'articolo di cui parliamo oggi è frutto di una ricerca coordinata dal Dipartimento di Scienze Matematiche, Informatiche e Fisiche dell'Università di Udine in collaborazione con il Dipartimento di Informatica dell'Università di Roma La Sapienza. L'articolo, che ha come autori il professor Picciarelli e il professor Foresti dell'Università di Udine e il professor Avola e il professor Pannone della Sapienza di Roma, si è aggiudicato il Best Paper Award del 2019 della rivista scientifica americana IEEE Transaction on Industrial Informatics, una rivista che ha un impact factor pari a 9.1 ed è pubblicata dal prestigioso Institute of Electrical and Electronic Engineering americano. Il lavoro è stato premiato per il suo contenuto e carattere innovativo relativamente alla soluzione applicativa proposta e per la sua originalità rispetto allo stato dell'arte dei sistemi ad oggi esistenti. Tale lavoro sarà premiato in occasione dell'IEEE International Symposium on Industrial Electronics che si terrà a Kyoto, in Giappone, nel 2021. Nel dettaglio, il lavoro descrive la messa a punto di un software in grado di guidare un robot autonomo nelle operazioni di ispezione interna per controlli di sicurezza per infrastrutture quali acquedotti, condotte e soprattutto gallerie. L'obiettivo principale è quello di individuare possibili punti di rottura e prevenire in questo modo guasti e malfunzionamenti. Attualmente le attività di controllo e di prevenzione in queste infrastrutture sono svolte da operatori umani sulla base di ispezioni visive oppure sulla base di analisi di video che sono pre-registrati da sistemi teleoperati da operatori umani, spesso da remoto. Il software che è stato messo a punto e descritto nell'articolo che abbiamo citato è in grado di raccogliere in maniera autonoma e elaborare i dati in tempo reale durante le operazioni di ispezione. In questo contesto il software è in grado di rilevare e indicare in maniera del tutto autonoma quelle particolari sezioni dell'infrastruttura ispezionata dove sono presenti possibili anomalie o dove si potrebbero verificare in tempi relativamente brevi guasti e malfunzionamenti. Il lavoro nasce da una collaborazione tra l'Università degli Studi di Udine e l'azienda Nuova Contact di Montereale Valcellina, che è un'azienda leader nel settore della produzione di attrezzature per l'ispezione e la manutenzione di reti idriche complesse. Lo scopo di questo progetto era quello di sviluppare un sistema di ispezione automatica delle condotte idriche. Questo significa che, data una condotta, si vuole analizzare il suo interno per verificare che non ci siano, ad esempio, delle crepe, delle ostruzioni e così via. Per farlo abbiamo sviluppato un sistema di telecamere e luci che viene montato su una zattera galleggiante nel caso la condotta sia parzialmente piena d'acqua o su un supporto con ruote che viene fatto avanzare con dei getti d'acqua ad alta pressione nel caso la condotta sia vuota. Le immagini acquisite dalla telecamera vengono successivamente elaborate dal nostro software per farne l'unfolding. Questo significa che se noi abbiamo una condotta possiamo idealmente pensare di poterla tagliare in maniera longitudinale per poterla aprire e srotolare in questo modo, in modo da ottenere un'immagine planare dell'interno della condotta stessa. Questa immagine può essere utilizzata da un operatore umano per verificare la situazione della condotta, ma nel nostro caso viene anche analizzata automaticamente da degli algoritmi di anomaly detection che abbiamo sviluppato all'Università di Udine. Questi algoritmi cercano di creare un modello di normalità dell'aspetto della condotta, ovvero cercano di capire qual è l'aspetto che la condotta in condizioni ottimali, in condizioni normali dovrebbe avere, e in questo modo riescono automaticamente a identificare anche quelle zone di anormalità che potrebbero essere rappresentative di un difetto all'interno della condotta stessa. Ad esempio, in questa immagine srotolata dell'interno di una condotta abbiamo
alcuni detriti presenti all'interno della condotta stessa e i nostri algoritmi permettono di identificare la loro presenza in maniera molto chiara. Ora, su una singola immagine questa elaborazione non è particolarmente significativa, ma immaginate di dover analizzare migliaia di immagini come queste. In quel caso il lavoro dell'operatore umano, che solitamente è di parecchie ore, grazie all'utilizzo di questo software si riduce a un lavoro di pochi minuti.